mi recito una poesia dedicata alla nascita di nicole nicole una stella è scesa dal cielo e volata laddove vagante il posto e un di vita tenea un vuoto d'amore l'aspettava puntuale il di perché nulla stesse a cambiare ugual nome perché ricordo rimanesse vivo così volea capabiamente esser presente colei che fu continuare continuare l'amore che vita ne go